Sentire un pooooooo! Sì! Scusate, scusate, siccome è la prima volta che ci vediamo quest'anno Ci credo, è iniziato da pochi giorni l'anno Se lo fate sentire per noi e per voi un urlo Per il 2018! Sì! Cazzolotta, come fosse capo! No, cazzolotta, scusami Era scarsissimo Era scarsissimo No, facciamolo bene Un urlo veramente ho fatto bene Un urlo forno Sentitissimo! Fatevi un uore! Più forte! Uno, due, tre, urlo! Così ci piace, mette, così ci piace Che serata! Giudici! Eh sì, Davide, vogliamo assolutamente muordanare questa serata Facciamo una storia Facciamo una storia Allora, tutti con la maria del cielo, vedete Mi sono in fondo, le mani del cielo